When the beat drops out Musica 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 Ragazzi e bentornati qui sul canale Con il terzo episodio della Hunt Farm Corruption sempre Insieme a Jekyll Buongiorno! Vi avevamo promesso Che saremmo andati nel dungeon ma Purtroppo abbiamo deciso di non andarci Perché non abbiamo armatura Quindi in questo episodio Cercheremo di prendere un po' di materiali Andremo un po' avanti laggiù Visto che c'è una prateria diciamo La andremo a esplorare E niente direi di fare così Qua non c'era una cesta E qui nel mezzo sei stu Non c'è ti giuro non la vedo Vabbè è invisibile perfetto Le ceste sono invisibili ragazzi Allora quindi in questo episodio C'è un po' di materiale per aggiungerla Sì sì ma intanto Io mi faccio un po' di armatura perché ovviamente non ne abbiamo No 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 portami in là Ok perfetto Qui è nato un po' di grano Spacco quello pronto E lo ripianto subito Uno due tre quattro cinque Ok la spada ce l'abbiamo Questa è la roba di Jekyll L'unica cosa che ci manca ragazzi È un po' di carbone Perché non abbiamo le torce Anche se possiamo farle tranquillamente Quindi direi di farci un po' di torce Le facciamo tutte con il carbone Mi dica Sono veramente euforico Ragazzi sono veramente euforico Ok abbiamo sei di bone meal che sfrutteremo Ovviamente Ok facciamo crescere un po' di grano con il bone meal Ripianto tutti i semini che ci ha dato E con questi otto pezzi di grano Ma siccome siamo poveri ovviamente Ci facciamo due panini Un piccanaone Ero finita tutta per allora Vabbè mi porto dietro Fornace e roba Enderpearl pure Perfetto ragazzi Siamo pronti per andare qua giù Dove hai fatto il ponte però Dove hai fatto Ah ok eccolo qua Perfetto Come cazzo fa Ah ok da qua sopra Ricordiamoci che dobbiamo posizionare le torce Perché se no ci spune il mondo Qua laggiù vedo della luce Magari riusciamo ad arrivarci Anche perché qua non vedo molta roba Facchiamo qua Ricordiamo Attento non mi spinge Qua c'è della lana Vabbè tanto il letto non serve farlo a regola Comunque ragazzi Ci scusiamo se Praticamente non stiamo facendo i dungeon Ma ovviamente Dobbiamo un po' organizzarci Prima di fare i dungeon Perché sono abbastanza complicati I dungeon della Hunt Farm Quindi Dobbiamo appunto Organizzarci meglio Mi fido del tuo orientamento Che non è per non da orientare Quindi Ok qua c'è qualcosa di interessante Sembra ci sia una foresta Io comunque sto recuperando i semi Levando l'erba Sì sì Qua c'è una mega foresta Non so se porta un dungeon Probabilmente sì Ma cazzo me ne hai dei semi Qua c'è del carbone Se noi prendiamo i minerali Che sta scarseggendo Sì sì Non l'ho già preso un po' Non l'ho già preso Ecco qua sotto Vedo qualcosa di interessante Per esempio Un What the fuck Sesto posto Un what the fuck È uno scambio di ferrovia Diciamo Insomma Oh mamma Aia non mi cadere addosso Perché mi fai cadere di sotto E spacco la robetta Ok ci siamo Ho fatto il ponte È aria del luogo di maiale Non so perché Ah ok buono E abbiamo Trovato Niente Cos'è sto posto Finisce What the fuck Cos'è quel posto Quel momento in cui Vedi quel robo E non sai cosa Ti aspetteranno Per i prossimi 50 minuti Facciamo una cosa C'è un mini ponte Qua sotto Mi stavi Per spinger giù Vai qua Vai Vieni qua Ok qua c'è qualcosa Orca troia Ragni veleno È calla Perfetto No No Sto volando No E ancora questi Che Aia sto volando Ci sono quei robi Che palle No No Ti pre No Mi serve del cibuoi Ho finito il cibuoi Perfetto Guarda ti faccio la scudo Guarda Ti sto scudando Aia Ma fammelo ammazzare a me Che ho la spada Madonna Non sto ammazzare C'è un maiale Comperato No Aiuto Aia Ok l'ho ucciso C'è una cesta Cosa Non me la fa aprire What the fuck Ok Ci sono C'è roba qua sopra Però Ci sono un po' Puoi cadere Ok Perfetto Ecco Il lente Oh Ok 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 abbiamo preso un altro dungeon Ma Oh È la fine Moriamo Ciao a tutti Perché hai spaccato la pietra Ma io lo sapevo Aia Ah è la fine È la fine È la fine È chiaramente Oh mio dio Quanti sono No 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 Per favore Si sta baggando tutto Tipati lassù Grazie al cielo Sto morendo Sono morto Perfetto Sei precipitato dove? Ehm Non so Roba Mamma mia No te non hai idea Della marea di roba Che c'è qua adesso Devo Ma sono i mattini Ci sono le fottute patate Cibo gratis Ehm Ecco il thing Il thing Il thing C'è dentro di non andarci Muori di nuovo Adesso Perfetto Buongiorno Recipitato di nuovo Beh non ci vuoi Cosa era una prova Era tutto Ciao maiale Ciao maiale Ho un cuore Ti porto Come faccio A prendermi a farmi Le vaschette Prendi legno E fai le vaschette Non me ne fotte un cazzo Spaccalo e prendi le vaschette Li ho vi No i silver È la fine È la fine Ho tre cuori No due cuori No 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 Muori Muori Sono imbattibili Sono imbattibili Ok alla fine E' quello che ti ho detto Non muoiono Sono imbattibili Sono imbattibili Sono imbattibili Arca troia No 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 ti prego Ti prego silverfish di me No due cuori e mezzo Devo un cuore Oh mio dio no Alla fine Alla fine Oh due silverfish E la fine C'è a tutti Ah aiuto Mega fugozza Oh mio dio Quanti sto No No Aiuto E' quello che facevano anche a me Ti spingono fuori Vero Aiuto Ok sono salvo Please Non mi inseguono più Ti prego Non è vero Mi sono ancora Dai aiuto Quindi non sei più Nell'affare Dove erano entrati noi No però qua c'è uno spawner Di endermite No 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 Ti prego no Dove cazzo sei No Mi ero frenato Mori Aiuto dove sei Ma come ci arriva Eccomi arrivo Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Ma non ti vedo nemmeno Ti vedo Ti vedo Fermo lì Eccoti Guarda sopra Dammi le zuppette Cristo Che mi mangio io Due Tre Uno Due Oh mio dio Avevo delle bistecche Nell'inventario Sono morto Sei una testa di cazzo Sei una testa di cazzo Ne sei consapevole vero? Sei fottuto Adesso non possiamo più riprendere la roba Sono morto No non è vero Porca troia Ma te precipiti e basta in questa mappa Non sono mai precipitato Sei il peggio di un Boeing 747 ti giuro Sono morto Dove sono morto? Lassù Non mi ricordo Lo so Lo so io Ti ho visto Mi hai visto Mi hai visto un cazzo Mi hai visto Ti ho visto morire No ci sono quelli che volano Aiuto Aiuto No ti No dai no Vi prego La levitazione C'è la mia roba Come? A caso? Dammi la roba Era tutto calcolato Che culo di me Scappa Eccoti mate Guarda su Guarda su Sto saltando A destra Come cazzo ci sei arrivato lassù? Non lo so Fermo Provo la provata Fermo Matte Matte La mia roba è lì Guarda dove ti indico Eh sì Guarda dove ti indico C'è la C'è la Optifine Zoom Vadi Indichi Sto indicando Aspetta Non ho blocchi Ho due cuori Ok Dov'è la tua ro No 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 Aspetta Dov'è? Indica di là Vedi sto indicando E' per quelle zone lì E' per quelle zone ci sono quelli che Che ammassano la famiglia qua Ma vedi la roba Devi morire Devi morire Devi morire Mori No No Vieni su da lei Lancio la enderpearl Ma dove vuoi andare ti amo Ti annoi va bene balliamo Sei bella E' la fine Porco di... Che cazzo ridi Allora sul video ti iscrivi ti ricorderemo Angelo Sono morto Ma cazzo ma... Ma te Fermo Fermo Andiamo insieme a prendere la roba Ho liciato la piattaforma E' morto E' morto quello non ci crede alla fine Si Godo come un maiale Aspetta spacchiamo la spada Spacco con la spada Dammi la mia roba per favore Comunque ragazzi Io direi che Per questo fail assurdo episodio come l'altro Perché ovviamente E' due episodi che stiamo failando Abbiamo fatto soltanto il primo Serio E' tutto Spero che Vi sia piaciuto O che vi abbia almeno fatto ridere Almeno perché sarà quello L'obiettivo del video Perché non abbiamo fatto un cazzo Nel prossimo episodio Ci impegneremo A fare qualcosa Andremo probabilmente A... Nel dungeon perché In off camera Faremo un po' di farming Ovvero prenderemo un po' di ferro Un po' di torce Eccetera eccetera Quindi Per questo episodio è tutto Spero vi sia piaciuto Qua da Jekyll e Mattangile è tutto Noi ci vediamo Nei prossimi giorni Con un nuovo video E con una nuova live streaming Bella